Il suo contributo si intitola Gli sceneggiati televisivi. Antonio è professore associato di... ecco. No, stavo per dire, il suo titolo è brevissimo. In effetti non è molto lungo, però mi apporto la relazione, è un po' più lungo. Gli sceneggiati televisivi anni 50-70, Canne al vento, 1958, di Mario Landi. Grazie. E dicevo che Antonio è professore associato di cinema, fotografia e televisione ed è anche presidente del corso di laurea in comunicazione pubblicitaria presso l'Università per Stranieri di Perugia, dove insegna storia e critica del cinema, fotografia digitale e produzione multimediale, linguaggi e tecniche dei media digitali. Ha lavorato per circa 20 anni, dal 1988 al 2007, alla RAI, presso la RAI di Roma, in qualità di direttore della fotografia. Leggo alcune delle sue pubblicazioni, delle sue ultime pubblicazioni: Realtà, finzioni e luoghi del film in diretta, Tosca e la Traviata, pubblicato nella rivista L'Avventura nel 2020, Città e periferie nel cinema italiano contemporaneo, tra Dogman e Lo chiamavano Gigrobò, Mimesis, la casa editrice Milano-Udine 2020, e ancora La narrazione per immagini in rete, produzioni dell'audiovisivo nelle architetture dei media o media digitali, a cura di Antonio, Città del Sole, in corso di stampa. E do ad Antonio la parola. Grazie. Allora, innanzitutto vorrei ringraziare gli organizzatori per avermi invitato e vorrei ringraziare in particolare Antioco Floris che mi ha avuto qui anche per stimolarmi su questo argomento. Il mio intervento ha come titolo appunto gli sceneggiati televisivi anni 50-70, ma soprattutto Canne al vento, e quindi ruotare intorno a Canne al vento, sì, ecco, c'è una proiezione, che è del 1958, a cura con la regia di Mario Landi come regista e con la sceneggiatura di Giampaolo Canegari. Lo sceneggiato è andato in onda per 4 puntate da 60 minuti sul programma nazionale, eravamo alla fine del 1958, l'8 novembre, per 4 sabati successivi. E cerchiamo un momento di inquadrare soprattutto la figura di Mario Landi come regista e soprattutto come grande regista degli sceneggiati televisivi RAI. Qui lo vediamo in un'immagine del 1964, forse con lo sceneggiato che lo ha reso più famoso, che le inchieste del commissario Maigret del 64, con un grandissimo Gino Cervi e Andreina Pagnani. Quindi diciamo dei programmi, lui ha curato dei programmi come regista, innovatore, soprattutto in quegli anni, dal 52 in poi, perché è stato assunto in RAI nel 1952, ma aveva un retroterra culturale di regista soprattutto teatrale. Il 1958 è un anno molto importante per la televisione in Italia. Ci sono appunto, c'è il boom economico, insieme alla televisione, insieme alla 600, il frigorifero diventano i simboli più significativi della vita degli italiani, ma soprattutto la televisione ha un riconoscimento anche, come dire, cattolico in qualche modo, perché il 14 febbraio la Chiesa riconosce il valore di questo nuovo mezzo e nel XIX e ultimo pontificato di Pio XII viene attribuito un santo patrono a questo nuovo mezzo, che è Santa Chiara d'Assisi. Quindi diciamo che c'è anche un riconoscimento dal punto di vista della Chiesa. Ma è anche l'anno in cui gli abbonati diventano 1 milione, perché viene festeggiato proprio il 13 dicembre il milionesimo abbonato. Ed è anche l'anno in cui muore un papa, muore Pio XII, e c'è l'elezione del suo successore, Giovanni XXIII, ripreso dalla televisione. E quindi non è solamente appunto l'anno di Pio XII che muore, Giovanni XXIII, ma è anche un anno di trasmissioni molto importanti come Canzonissima di Garinei e Giovannini, I viaggi del telegiornale, che vede anche Fonco Quinici e Roberto Rossellini
nei documentari, ma anche Viaggio nel Sud di Virginio Sabano, che vediamo qui nell'immagine, Tenescuola ovviamente, La bisbetica domata, con Lea Padovani, Gabriele Ferzetti, Aroldo Thieri, Ilaria Occhini, insomma delle produzioni molto importanti. Sono anni particolari e molti di questi programmi non rimangono a noi, non sono arrivati fino a noi, proprio a causa del fatto che andavano in diretta, che non venivano registrati o venivano registrati su pellicola, non tutti. Per esempio una trasmissione come Campanile Sera ne abbiamo solamente pochi minuti, perché la registrazione videomagnetica con l'Ampex fa il suo esordio nel 1959, poi progressivamente arriva ad essere, diciamo, una modalità del meccanismo di produzione, ma soprattutto come controllo e verifica, come per esempio una canzonissima del 62 di Dario Fo. Quindi è un periodo importante. E Canne al vento di Mario Landi rimane integrale. Abbiamo tutte e 4 le puntate che tra l'altro Rai Play, proprio per i 150 anni, ha messo in visione, quindi si possono visionare tutte e 4 le puntate. Una TV di quegli anni, alla fine degli anni 50, non ha un'identità ben precisa di codici e linguaggi, ma soprattutto va a pescare nel passato, verso esperienze linguistiche, testuali e comunicative che sono proprie di altri mezzi, quindi radio, teatro soprattutto, ma certamente anche il cinema, e lo vediamo anche nel prologo di Canne al vento. Quindi ritroviamo in Canne al vento tutto il potenziale evocativo delle immagini televisive, che saranno poi successive, che raccolgono l'eredità sia dal teatro, soprattutto come expertise del regista Mario Landi, ma anche dalla messa in scena pura, diciamo, del cinema. E di Canne al vento sono interessanti da analizzare le prime immagini dello sceneggiato, il prologo, diciamo, che ci introduce, che sono i primi 5 minuti, che danno subito una cifra del mistero e della drammaticità del rapporto attraverso una sequenza d'azione che serve da gancio per il pubblico a casa. Infatti attrae molto questa parte, che sembra una forma che non è propriamente degli anni 50, quindi all'esordio della televisione, ma bensì riporta appunto a una narrazione abbastanza, come dire, attuale. Infatti il regista Mario Landi pone subito l'attenzione del pubblico su una parte, come dire, maledetta del racconto, quindi la morte in fondo, no? Quindi i risvolti torbidi escono subito fuori e si perde in qualche modo quella narrazione pacata della natura, del territorio, tipica della Deledda in Canne a vento, e soprattutto Efix che prega, come nell'incipit del romanzo nel primo capitolo, e la macchina del racconto televisivo, ma soprattutto la messa in scena di Giampaolo Canlegari e poi della messa in opera di Mario Landi, che va subito al nocciolo del racconto ed elabora, e qui ad esempio ne parla Aldo Grasso, apro citazione, una soluzione televisiva ardua e laboriosa per portare alla luce e collegare tra loro i fatti più spettacolari, spesso nascosti o sottointesi dalla narrazione. Per ogni personaggio si è cercato un concreto epilogo che potesse fornire una compiutezza logica necessaria all'allestimento televisivo. Chiudo citazione. Questo concetto, molto importante, lo ritroviamo nelle parole di un altro grande regista televisivo dall'epoca, specializzato anche negli sceneggiati, come Anton Giulio Maiano, che infatti sostiene che lo sceneggiato televisivo è una lettura analitica di un'opera narrativa, mentre un film o un telefilm è una lettura sintetica. Due cose da non confondere. Questo cosa ci fa capire? Che loro sono molto attenti al testo nel momento in cui c'è una trasposizione, come dire, televisiva. Quindi è un processo di adattamento e riduzione del testo originale, però molto attento, perché rispetta e tutela, diciamo, soprattutto il testo originale, e veniva certamente garantita in qualche modo, anche seppur plasmata, su un nuovo codice che è il linguaggio televisivo. Ed erano in qualche modo mescolati esperienza teatrale, come nel caso
del passato di Mario Landi in linguaggio cinematografico e una nuova dimensione televisiva di ripresa. E questo lo possiamo notare soprattutto nella biografia di Landi, perché sin dai primi anni 50 è uno dei pionieri della regia televisiva, insieme a Anton Giulio Maiano che abbiamo appena citato, ma anche a Daniele Danza e Mario Ferrero. Entra in Rai nel 1952, in un'azienda dove la professione del regista non esisteva, era ancora tutta da definire e veniva dal teatro soprattutto. Però Landi nel 1954 in un articolo fissa subito il tema del rispetto del testo originale come un elemento determinante per chi deve mettere in scena un testo letterario. E quindi afferma in un articolo quanto sia importante il rispetto quanto più assoluto della sua integrità del testo originale, sia dal punto di vista del contenuto che dal punto di vista della forma. E al tempo stesso è necessario, dice lui, eliminare tutto ciò che originariamente è affidato a una parola teatrale, lui che è un regista di teatro. E quindi verrebbe a risultare in TV come un'inutile ripetizione. E quindi tutta la descrizione, diciamo, della natura di Grazia Deledda viene a mancare nello sceneggiato televisivo. Cioè è nel prologo, che adesso vedremo rapidamente, ma lo ritroviamo anche soprattutto in questa parte iniziale. Landi nel suo passato arriva alla professione di regista dal teatro e soprattutto dal fatto che lui si diploma all'Accademia Nazionale d'Arte Drammatica, è uno spirito eclettico, uno sperimentatore soprattutto, quindi non è solamente un regista teatrale, ma anche regista cinematografico, insieme a tutti gli altri grandi registi di quel periodo, come i citati appunto Anton Giulio Maiano e Daniele Danza. Però la sua formazione è cinematografica e per questo noi lo ritroviamo appunto nel prologo di cui abbiamo parlato, proprio perché firmò film come Canzoni per le strade, Siamo tutti milanesi, delle commedie ovviamente, però rimane famoso soprattutto per Cime tempestose, un altro sceneggiato con Mario Girotti, Anna Ferrero e Francioni, perché sperimenta anche, per esempio, in questo sceneggiato l'introduzione del rumore fuori campo in una funzione totalmente diegetica. Quindi anche da questo punto di vista lui è un innovatore e chiaramente rimane famoso per un'ombra su un Maigret, cioè sul ciclo di Maigret, su un tenente Sheridan. Ma da questo punto di vista, se andiamo ad analizzare per esempio i protagonisti di Canne al vento, vediamo che la scelta è, come dire, tipicamente legata poi al mezzo, no? Proprio perché abbiamo una Marisa Belli che interpreta Lia ed è il suo primo sceneggiato, all'epoca aveva 25 anni, era stata scoperta da Pietro Germi, in Gelosia nel 1953, però abbiamo anche Noemi, Cosetta Greco, che all'epoca aveva 28 anni, altra figura centrale di Canne al vento, e poi abbiamo Griscenda, Giuseppe Greci, che è anche lei molto importante. Però non possiamo dimenticare anche gli interpreti maschili, quindi Franco Interlenghi che fa Giacinto, altra figura fondamentale. E ovviamente Efix Carlo D'Angelo, un attore consumato che diventa il protagonista poi dello sceneggiato. E quindi la narrazione del dramma nasce da una fuga, da un amore e ovviamente parte da Lia, che come Noemi è una sorella preferita e tutte e due sono segnate da una profonda inquietudine e fuga, desiderio di fuga. Ed Efix, che è il servo di casa, è segretamente innamorato di Lia e in qualche modo, questo è l'incipit del romanzo, è completamente differente da quello che ci mostra Mario Landi, proprio perché Mario Landi parte da una prima inquadratura di una persona, di una donna appunto con capo coperto, che è Lia, e che la vediamo di spalle, e a un certo punto si volta
e vediamo questo primo piano molto luminoso che ci fa capire quanto il linguaggio televisivo possa in qualche modo mostrare principalmente i primi piani. Infatti uno sceneggiato è fatto di persone e di primi piani, non tanto di luoghi, come insomma i colleghi prima hanno parlato appunto del paesaggio in tanti altri film. Qui invece sono protagonisti gli attori soprattutto, il dialogo in tutto uno sceneggiato. Ma andando avanti c'è una descrizione in questo prologo, che è l'unico pezzo poi girato in esterni, non in Sardegna, come ovviamente era tutta finzione, però una cosa interessante è proprio il momento in cui Lia incontra Efix e subito entriamo nel dramma. Dice, ha incontrato nessuno, dice Lia nella prima battuta da uno sceneggiato, nessuno, ma faccia presto, donna Lia, risponde Efix, no? E a questo punto loro si guardano attorno, hanno paura che qualcuno stia arrivando e lui dice chiaramente, qui ci fa capire in questo prologo chi è, da chi può provenire la paura. Dice, suo padre deve stare a caccia da queste parti. E fa salire a cavallo Lia e dice, vada donna Lia, non perda tempo, buona fortuna, le bacia la mano. E qui si vede subito il rapporto molto importante. Lia va via e c'è tutta una sequenza successiva, c'è Efix che saluta Lia e le dice addio, e poi c'è tutta una sequenza in cui vediamo appunto un cavaliere e quindi vediamo Don Zame Pintor, lo capiremo dopo che è il padre, nel momento in cui evocherà la tragedia, perché lei avrà paura, scapperà, qui si vede uno stupore in questo primo piano di Lia che comincia a fuggire e lui dice, Lia, figlia maledetta, fermati o ti ammazzo. E qui inizia la fuga di Lia e Efix che va da una parte, Lia che fugge e ci sono diverse angolazioni e quindi qui il paesaggio è presente, anche se non capiamo che è un paesaggio sardo, e ad un certo punto Don Zame scende da cavallo, c'è una lotta tra Efix e Don Zame, e ci sono alcuni piani stretti in cui vediamo in maniera molto precisa le facce degli attori che combattono, continua una lotta tra i due e c'è un'alternanza di primi piani e anche di campi lunghi e a un certo punto c'è una donna in lontananza che sta lavorando che guarda i due lottare. E qui c'è campo contro campo, quindi in una sequenza tipicamente cinematografica, perché abbiamo anche un campo lunghissimo dove si vedono i due lottare. E da questa lotta uno dei due cade da un dirupo, c'è uno stupore, una drammaticità di questa donna che è lì come testimone, e Efix che si rende conto di quello che ha fatto e quindi scappa via. E anche qui abbiamo due immagini molto importanti, l'inquadratura dall'alto che vede Don Zame che è caduto e lo vediamo addirittura morto. Quindi nel prologo viene detto esattamente qual è il dramma nascosto di Efix che poi si porterà per tutta la vita, proprio perché Efix è il protagonista dell'incipit dello sceneggiato, ma anche di tutta la narrazione. Vive con un grandissimo senso di colpa tutta la vita per aver provocato incidentalmente la morte del padrone e soprattutto il senso di colpa che poi porterà nei confronti delle sue padrone. Quindi un incidente che gli segna tutta la vita e per questo motivo lavora tutta la vita per le sorelle Pintor senza percepire stipendio. Quindi possiamo affermare che Efix è la canna al vento, si piega ma non si spezza, riprendendo le parole del testo, e in modo determinato vuole rimettere a posto la situazione della famiglia Pintor, che le sue padroni siano soprattutto felici, ma paga costantemente i suoi errori durante tutta la narrazione. E qui troviamo i temi che sono cari a Adelaide, quindi il peccato che un uomo compie
quando non si adegua a ciò che la sorte ha riservato per lui, e questa colpa di questo peccato deve essere in qualche modo espiata. Ed è interessante vedere poi come questa è una chiusura del prologo che fa vedere appunto delle canne che vengono portate via dal fiume, e quindi c'è una rappresentazione della natura, però è molto concentrata, e c'è questa visione allo specchio del fiume di alcune persone che portano via il cadavere di Don Zane. Ma la cosa interessante è come si chiude alla quarta puntata, come si chiude uno sceneggiato televisivo. Questi sono i titoli di coda in cui vengono enunciati tutti coloro che hanno lavorato all'interno dello sceneggiato. Si chiude con il cartello della regia di Mario Landi, ma la cosa interessante è alla fine, proprio negli ultimi minuti, quando Esther ed Efix si trovano a dialogare tra di loro. Nel romanzo lo troviamo intorno alla pagina 250, nel capitolo 16, mentre invece Mario Landi decide di chiudere la quarta puntata e quindi chiudere Canne al vento con questo dialogo tra loro due. E lei dice nel testo, Esther dice nel testo: ma dimmi Efix, proseguì accorata, non è una gran cattiva sorte la nostra? Giacinto che ci rovina e sposa quella pezzente, e Noemi che rifiuta invece la buona fortuna. Ma perché questo, Efix? Dimmi tu che hai girato il mondo. È dappertutto così? Perché la sorte ci stronca così, come canne? Efix risponde: sì, siamo proprio come le canne al vento, donna Ester mia. Ecco perché siamo canne e la sorte è il vento. Sì, va bene, ma perché questa sorte? È il vento. Perché? Dio solo lo sa. E se andiamo a vedere uno sceneggiato, proprio queste immagini che vi mostro, e soprattutto di Efix sofferente che sta per morire, e nello sceneggiato questo dialogo viene posto proprio alla fine, ed Efix dice: non resta che abbandonarsi nelle mani di Dio e accettare la sorte che ci manda. Gli uomini sono come canne al vento, il vento soffia, li piega come vuole, da una parte che vuole finché li stronca e li spezza. E qui c'è, come dire, una riduzione televisiva. Esther risponde: ma perché la sorte ci stronca così come canne? Il vento, perché Dio solo lo sa, risponde Efix. E soprattutto qui abbiamo il passaggio tra la vita e la morte di Efix, una dissolvenza tra la faccia di Efix che chiude gli occhi su delle canne mosse dal vento, che fa apparire il cartello fine. Forse è una conclusione più giusta per uno sceneggiato televisivo del genere, e forse Mario Landi aveva interpretato bene che uno sceneggiato televisivo dovesse avere questa conclusione rispetto al romanzo. Vi ringrazio. Grazie naturalmente anche ad Antonio, non solo per il rispetto dei tempi, ma anche per questa sua relazione particolarmente interessante, direi, per motivi intrinseci, cioè per motivi legati a quello che era il caso di studio da lui prescelto, ma anche da una parte per le riflessioni che ci ha proposto attorno a elementi che sono già emersi nelle precedenti relazioni, e in parte anche invece per osservazioni che riguardano, ma le 2 o 3 cose non si escludono, anzi, per osservazioni che riguardano linguaggio cinematografico, televisivo, e quindi anche scelte nell'adattamento di opere della Deledda che probabilmente in parte sono influenzate dalla consapevolezza da parte degli artefici di dover fare conti con un pubblico diverso e con un linguaggio diverso. Allora, grazie Antonio, e chiamerei Luca Bandirali, che vedo sta arrivando. Allora, vi leggo prima il titolo della sua relazione, che è Al cadere della sera contemplava la sua opera dall'alto, spazialità delettiana sul piccolo schermo, e vi leggo anche a mo' di introduzione una sua brevissima biografia. Luca Bandirali
Svolge attività di ricerca presso il Dipartimento di Beni Culturali dell'Università del Salento sul tema del paesaggio nel cinema e nella televisione, è redattore delle riviste Fata Morgana e Hermes Journal of Communication ed è consigliere di amministrazione della Fondazione Apulia Film Commission. Tra le sue pubblicazioni, perlomeno quelle pertinenti al tema del convegno, vi sono le monografie Filosofia della serie TV, Mimesis, edito da Mimesis, e Concept TV in Aesthetics of Television Series, pubblicata nel 2021, quindi recentissima. La parola a Luca. Grazie a David Bruni e grazie agli organizzatori per avermi invitato e coinvolto in questo panel molto denso. Sarò breve, sarò nei tempi, anche perché chi mi ha preceduto ha impostato alcune delle linee che io stesso percorrerò in questo intervento, che si occupa di spazialità televisiva, che definirò, utilizzando un approccio un po' vintage, cioè sono andato un po' a vedere quali erano le teorie dello spazio televisivo all'epoca della paleotelevisione, sostanzialmente. Dopodiché un breve riferimento al paesaggio teleddiano, sempre da un punto di vista teorico, con un focus sul concetto di separazione tra soggetto e spazio e crisi del soggetto. Un po' anche parlerò di sceneggiato televisivo, ne ha parlato molto bene Catolfi, quindi non avrò molto da aggiungere. E poi parlerò degli adattamenti per la televisione, pochissimo di Canne al vento, naturalmente, perché sapevo che ci sarebbe stato questo intervento. Marianna Sirca del 65, che è ancora uno sceneggiato, Il cinghialetto del 1971, che invece è un film per la TV dei programmi sperimentali RAI, e poi l'ultimo sceneggiato, che è L'Edera del 1974. Appunto, questo in realtà è quello che ho appena detto. Qual è questo approccio alla spazialità televisiva? È un approccio che Andrew Higson, no? Che è il grande studioso inglese del cinema, del cultural heritage, dedica nell'87 questo saggio, Television Landscape, al paesaggio televisivo, stabilendo, così individuando 4 forme principali di rappresentazione dello spazio. Potremmo chiamare di processi trasformativi dello spazio, no? Il cinema e la televisione sono media che operano attraverso l'inquadratura, e in televisione, sempre secondo l'approccio di Hickson, che era un approccio che risentiva molto del suo tempo e dell'idea che il dispositivo, in particolare lo schermo, avesse una influenza fortissima sulla rappresentazione dello spazio e sulla trasformazione dello spazio in paesaggio o in ambiente. Allora per Hickson c'è uno spazio subordinato alla narrazione che lui chiama space, cioè quando non si attivano processi trasformativi perché lo spazio contiene un'azione, cioè quando noi ci interessiamo a uno spazio perché lo spazio contiene un'azione, è puro spazio, io lo chiamerei ambiente, perché appunto l'azione è ambientata, e quello che abbiamo visto, Catolfi ce l'ha fatto vedere benissimo nell'incipit dello sceneggiato Canne al vento, che a noi quello che interessa non è lo spazio rappresentato, è l'azione che è rappresentata nello spazio. Place invece è un luogo, quindi un luogo riconosciuto dallo spettatore come parte di un patrimonio culturale, oppure metaphor, cioè uno sfondo empatico che si accorda allo stato d'animo di un personaggio. Zanda, citando Bernardi,
insomma, un'ora fa aveva detto paesaggio culturale, forma simbolica attraverso la quale si esprime una cultura. Insomma. Oppure, e questo è molto raro nella rappresentazione televisiva, secondo Higson, paesaggio come oggetto di pura contemplazione. Cioè quando noi non guardiamo lo spazio sullo schermo interessandoci alle azioni, ma lo guardiamo come immagine in sé, come qualcosa che è interessante da guardare in sé, noi stiamo guardando appunto uno spettacolo. Dopodiché, in realtà, la forma specifica della televisione, la forma propria della televisione, secondo Higson, è quella del discourse space, cioè di uno spazio che è dominato dalla voce e che serve, in cui lo spazio è subordinato a quello che viene detto. Questo noi lo vediamo sicuramente moltissimo nel formato dello sceneggiato televisivo, che con l'attenzione al testo, che è stato, insomma, di cui parlava prima Catolfi, è un'attenzione al testo recitato, quindi alla voce, è la voce che si impone sullo spazio. Un riferimento all'importanza del paesaggio nell'opera dell'Ediana è fondamentale, perché in sostanza io credo che tutti i processi trasformativi dello spazio in paesaggio o in ambiente siano determinati da una messa a distanza, da una differenza, da uno scarto tra il soggetto, cioè il riguardante, no? Per usare un termine caro a Cesare Brandi, tra il riguardante e la realtà e lo spazio. Se c'è questa distanza, si possono operare questi processi trasformativi. E mi interessava molto il fatto che in questo libro di Margherita Ayer-Caput, Grazia Deledda's Dance of Modernity, si sottolineasse diciamo, l'importanza della soggettività. E in questi due passaggi, la sardità di Deledda, il radicamento della sua opera nei paesaggi geografici e storici della Sardegna, diventa sempre più chiaramente una metafora narrativa della crisi epistemologica morale del soggetto europeo moderno, e l'altro, la dialettica tra i margini e il centro e la cultura italiana unitaria, consente a Deledda di riflettere sulla crisi del soggetto occidentale. Ecco, questa sottolineatura del soggetto è il frame teorico che ci può consentire autenticamente di parlare di paesaggio e non di ambiente. Cioè, tanto è più forte la consapevolezza e l'autocoscienza del soggetto e la sua separazione da ciò che si guarda, tanto più emergono i paesaggi e vedremo con quali gradi all'interno degli sceneggiati, perché quello che vi anticipo è che l'approccio appunto paleotelevisivo di Higson era troppo dipendente dalle dimensioni dello schermo. In parte è vero quello che dice, perché per esempio negli sceneggiati, nei primi due, di paesaggi non ce ne sono. Non è legato tanto però alle dimensioni dello schermo. Ecco, cioè, quella era un po' una falsa pista, perché in sostanza se noi, cioè, nella storia dell'arte il genere del paesaggio non dipende dalle dimensioni del quadro. Non è che se il quadro è molto grande c'è il paesaggio e se il quadro è molto piccolo non si fa il paesaggio, ok? Cioè, quindi era una pista interessante, ma con quel diciamo, punto debole legata all'insistenza sullo schermo. Per quanto riguarda lo spazio dello sceneggiato, sono proprio le sue caratteristiche a depaesaggizzarlo, nel senso che lo sceneggiato è girato in studio e
lo sceneggiato delle origini, non è girato neanche in pellicola, nella maggior parte dei casi è trasmesso in diretta, il modello stilistico di riferimento è teatrale e non cinematografico, Buonanno lo chiama romanzo teatralizzato, tende di fatto a mantenere alcune di queste caratteristiche anche quando la RAI abbandona la diretta e opta per la ripresa in pellicola. Su Canne al Vento non mi soffermo più di tanto. In sostanza non è difficile rilevare che abbiamo sostanzialmente uno spazio costantemente al servizio della parola, cioè quello che vogliamo fare è ascoltare il testo nel suo sviluppo, è proprio un'ontologia della parola. E Marianna Sirca è estremamente interessante, soprattutto nell'incipit. Lo spazio in Marianna Sirca è sostanzialmente ambiente, subordinato alla causalità, alla concatenazione causale degli eventi. È l'oggetto di uno sguardo, ma di uno sguardo che ha un obiettivo pragmatico. Lea Massari guarda lo spazio antistante, la casa che ha ereditato e tutto il territorio, tutto il terreno, tutta la terra, tutta la roba che ha ereditato, e una voce interiore di Lea Massari dice allo spettatore: un giorno tutto questo sarà mio. E da qui c'è una panoramica da destra verso sinistra che ci fa vedere tutto quello che sarà suo. Ecco, questo non è un paesaggio, perché non è un'immagine che si guarda perché è interessante in sé, ma con un obiettivo strettamente pragmatico. Da qui in poi, tolte queste immagini, tolta questa prima scena, tutto il resto del primo episodio si svolge nell'interno domestico, proprio in perfetto stile da sceneggiato, e aspettiamo la metà del secondo episodio per rilevare una ulteriore azione scopica, un ulteriore interesse per lo sguardo verso qualcosa. In questo caso abbiamo un'inquadratura dall'esterno verso la finestra, da cui Marianna osserva lo spazio circostante, e poi ritroviamo la donna nella posizione della prima scena, all'esterno della casa mentre guarda l'orizzonte, ma di nuovo, più che un guardare, si tratta di uno scrutare, ossia di un guardare con attenzione per individuare oggetti. Questa volta, un po' come nel caso della scena d'apertura del primo episodio, la voce interiore di Marianna Sirca ci spiega il senso di questo sguardo. Il suo pensiero è questo: non torna Simone, è come tutti gli altri uomini, promettono per non mantenere. Quindi lei non sta guardando uno spazio e si trasforma in paesaggio, lei sta guardando un ambiente da cui si aspetta un ritorno che non c'è. Quindi siamo ancora nello space di Higson e in particolare nel discourse space, cioè c'è questa voce che è molto più importante dell'immagine. Il Cinghialetto è un mediometraggio, è un programma sperimentale RAI di quegli anni appunto 70-75 in cui si finanziavano con budget molto esigui questi film, ed è un film molto interessante di Claudio Gatto, che non c'entra nulla con gli sceneggiati. Intanto questa immagine sui titoli di testa mi ha confermato, mentre ascoltavo l'intervento di Maria Bonaria Urban,
è interessante che tu hai parlato di immagini di montagne, no? Anche il cinghialetto inizia invariabilmente con, quindi diciamo puoi aggiungerlo alla galleria delle montagne. Però la cosa interessante invece del cinghialetto è che il cinghialetto apre a una spazialità completamente diversa. C'è più paesaggio nel cinghialetto televisivo di quanto non ci sia nel racconto di Grazia Deledda, anche perché il racconto è molto breve. Il racconto si apre con una descrizione di un paesaggio, che insomma leggete sullo schermo, non vi faccio del karaoke leggendolo a mia volta, ed è... questo viene certamente rappresentato nell'adattamento televisivo, ma poi ce n'è molto, molto di più. Non c'è il teatro di posa, è tutto girato in Sardegna e come insomma, vedete dai frame, ma per quanto a bassa qualità lo trovate anche su YouTube integrale. Vedete intanto l'espansione appunto spaziale, è un mediometraggio poco parlato e molto visivo, arricchito da una ripresa sonora ambientale molto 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 interessante, a cui poi si fonde una colonna musicale invece di Gianni Ferrio, insomma, ingombrante, altrettanto ricca. Le riprese in esterni effettivi sono preponderanti, ci sono tantissime inquadrature in campo lungo, a riprova del fatto che le dimensioni dello schermo c'entrano poco con la scala dei campi e dei piani. Non è una regola, non c'è un aspetto normativo in questo. D'altra parte l'ha dimostrato ampiamente, lo dimostra ampiamente in questo stesso periodo Rossellini, cioè Rossellini televisivo. Le transizioni dalla figura intera dal campo lungo alla figura intera sono spesso gestite con carrellate ottiche, proprio come in Rossellini, oppure con delle soluzioni sintattiche molto ardite, come quella che vediamo qui, in cui abbiamo appunto un campo lungo e poi un passaggio al dettaglio, direttamente, senza inquadrature intermedie. Quindi diciamo che il cinghialetto è un caso davvero in cui lo spettacolo icksoniano si può manifestare. L'ultimo cronologicamente è l'Edera, girato in esterni effettivi, lo stesso Gianiolla nel libro che è stato citato oggi lo considera un adattamento fedele sia negli svolgimenti narrativi che nel paesaggio, e lo spazio rappresentato nell'Edera è place in termini di Ickson, nel senso che quello che l'Edera televisiva si prefigge di realizzare è una trasformazione dello spazio in patrimonio culturale, e che è particolarmente esemplificato dal canto corale sardo. Insomma, nei frame si vede, non si sente. Avevo un video di cattiva qualità sonora e tengo così tanto al canto corale sardo che non mi permetto proprio in Sardegna di farlo sentire a una qualità bassa. Ed è importante questa trasformazione. Ricordiamo che insomma, dal 2005 il canto a tenore è stato inserito, no? Dall'UNESCO tra i patrimoni orali e immateriali dell'umanità. Questa idea di paesaggio culturale ovviamente non è icksoniana, è molto più remota, è dell'inizio del Novecento. Si parla dell'invenzione, insomma, dell'elaborazione della geografia culturale di Karl Sauer,
che dice: il paesaggio culturale è forgiato da un paesaggio naturale ad opera di un gruppo culturale. La cultura è la gente, gli elementi naturali sono il mezzo, il paesaggio culturale è il risultato. Il complemento visivo di questo paesaggio culturale sonoro nell'Edera è il primo piano. Il primo piano come luogo che si scopre improvvisamente il volto, per usare le parole di Balázs. In questo senso Giuseppe Fine, regista dell'Edera, in corrispondenza del canto eseguito in gruppo, gira e monta una grande quantità di primi piani. In sostanza, per concludere, credo che gli adattamenti televisivi dell'Ediani abbiano solo in parte, solo nelle produzioni degli anni 70, restituito in modo peculiare le istanze paesaggistiche della letteratura di Grazia Deledda, e appunto abbiano restituito visivamente la sua crisi del soggetto che si separa dall'ambiente e quindi lo trasforma in altro da sé, che si può contemplare e che quindi è paesaggio. Ed è appunto a partire dalla distanza che il medium crea tra il soggetto e lo spazio, tra il soggetto e il reale, che emergono le condizioni della transizione dalla percezione ambientale all'apprezzamento estetico e dunque le condizioni di esistenza del paesaggio stesso come spettacolo, nei termini di Andrew Higson che abbiamo presentato all'inizio. Grazie. Grazie anche a Luca Bandirali, nel suo caso lo stesso non solo per il rispetto rigoroso dei tempi, ma anche per questa sua relazione particolarmente attenta alle categorie spazialità, spazio, paesaggio e non solo, e quindi ha offerto una lettura, direi, assai composita di alcuni sceneggiati o film per la televisione tratti da opere della Deledda, una relazione arricchita da una serie di riferimenti teorici che appunto l'hanno impreziosita. Grazie. Grazie a te. Allora, ora chiamo Lucia e Luisa, cioè Lucia Cardone e Luisa Cuzzu. Intanto vi leggo il titolo della loro relazione e vi leggo anche una breve biografia, quindi le due brevi biografie. Il titolo della relazione è Deledda nel cinema di ricerca, viaggio a Stoccolma, Gabriella Rosaleva, 2017, e vi leggo la loro brevissima biografia. Lucia Cardone, Lucia insegna storia e critica del cinema e paesaggi audiovisivi al Dipartimento di Scienze Umanistiche e Sociali dell'Università di Sassari, si occupa di cinema italiano, soprattutto nella prospettiva dei Women's Studies, ha pubblicato numerosi saggi e volumi, fra i quali Noi donne e il cinema, dalle illusioni a Zavattini, monografia del 2009, Melodramma del 2012, e a partire dal 2014 ha ideato, coordina, dirige, fascina il forum annuale delle studiose di cinema e audiovisivi. Accanto a Lucia c'è Luisa Cuzzu, che è ricercatrice nello stesso settore disciplinare, nel nostro settore disciplinare, all'EART 06, cioè cinema, fotografia e televisione, presso lo stesso dipartimento, cioè Dipartimento di Scienze Umanistiche e Sociali dell'Università di Sassari. Da alcuni anni Luisa collabora con la cattedra di storia del cinema e insegna ripresa e montaggio digitale presso il laboratorio Officine. Nel 2019 ha pubblicato per la collana di Fascina una monografia, Gabriella Rosaleva, cineasta del passato futuro. E quindi la parola a Lucia e Luisa. Grazie. E adesso ci vedremo anche, ecco, le lavagne. Grazie dell'invito, siamo molto felici di essere qua.
e grazie anche per l'assistenza tecnica molto sorridente ed efficace. Non è semplice dialogare con i tecnici e invece stasera lo è stato e quindi grazie. Anch'io, come molti di voi, dubito sempre quando chi prende la parola dice sarò breve, ma vi prego di credermi questa volta, perché siamo qui a portarvi, insieme con Luisa Cuzzo e io, alcune cose che abbiamo fatto, che abbiamo pensato a partire da Grazia Deledda e da un desiderio nostro, ma di altre studiose e colleghe insieme a noi, che ruotava intorno appunto a quest'idea di voler riscattare, riprenderci l'immagine di Deledda e strapparla in qualche modo a una serie di stereotipi che alla fine ci sembra e ci pare che ancora gravino su questa immagine. Abbiamo cominciato a farlo e cercheremo di farlo ancora negli scorsi anni, chiamando a collaborare con noi alcune artiste che, tra le altre cose, come Giusy Calia, vedete questa figura l'ha ideata lei, appunto artisti a lavorare intorno all'immagine di Deledda, appunto per strapparla da quello stereotipo serioso che anche quando vuole in qualche modo lusingare o riportare una certa grazia, scusate il bisticcio di parole, a grazia, finisce per restituirci un'immagine ingessata e che non corrisponde poi invece alla sua biografia, a quello che lei ha fatto nella sua vita, a quello che ha rappresentato. Marco Gargiulo, che ci ha precedute, parlava e si interrogava sull'aggettivo rivoluzionaria rispetto a Deledda. Io non ho problemi a sostenere che quello che ha fatto lei nella sua vita è ha senz'altro del, se non vogliamo usare rivoluzionario, che forse allude a delle masse che evidentemente invece la sua una storia più individuale, però sicuramente assolutamente quasi impossibile, si è misurata con l'impossibile e nella sua vita sicuramente ha incarnato un'immagine di rivoluzione. Sempre grazie alla collaborazione con Giusy Calia in questo caso, e poi Luisa Cuzzo parlerà meglio della collaborazione più importante con Gabriella Rosaleva, noi abbiamo chiesto appunto a Giusy nel 2015 di realizzare un piccolo video a partire tra l'altro dalla stessa fotografia che le organizzatrici e gli organizzatori del convegno hanno scelto, l'abbiamo vista nelle locandine, e Giusy l'ha però manipolata alla sua maniera. Vi faccio vedere questo brevissimo video, dura veramente 30 secondi e sentiamo però la sua voce. Forse? Sì. Il filosofo ammonisce: se tuo figlio scrive versi, correggilo e mandalo per la strada dei musi. Se lo trovi nella poesia la seconda volta, puniscilo ancora. Se fa per la terza volta, lascialo in pace, perché è un poeta. Ho avuto tutte le cose che una donna può chiedere al suo destino. Grazie, Deledda. Ecco, come vi dicevo, è una piccolissima cosa, è un dono che ci ha fatto appunto Giusy Calia e che però secondo noi corrispondeva proprio, metteva in figura questo desiderio di lavorare un'immagine che ci sembrava non restituisse pienamente un percorso così vitale, così appunto capace di confrontarsi con l'impossibile come quello della biografia deleddiana. 2 o 3 cose sull'altro lavoro, sul quale si soffermerà meglio
Luisa Cuzzu. Da dove nasce questo piccolo film, questo cortometraggio che abbiamo fatto nel 2017, lo abbiamo realizzato? Nasce in modo molto avventuroso, forse anche incauto da parte nostra, che ci siamo volute misurare appunto con le difficoltà di produrre un corto, ma di farlo all'interno della non semplice struttura universitaria, compreso gli aspetti amministrativi, che chi lavora all'università sa benissimo quanto siano complicati, e forse potete immaginare quanto possa essere difficile farli dialogare con le questioni produttive che si affrontano appunto girando anche una cosa piccola. Insomma, è stato tutto molto complicato, ma alla fine ce l'abbiamo fatta, e ce l'abbiamo fatta grazie al finanziamento della Regione Autonoma della Sardegna, un finanziamento che, come molte e molti di voi sanno, è legato alla cosiddetta legge cinema, e che sostiene molte delle nostre attività, e speriamo che continui a sostenerlo. Ultimamente insomma ci sono momenti, diciamo, abbastanza problematici. Grazie anche al sostegno della Film Commission della Sardegna, e questo piccolo film è nato proprio dentro il laboratorio audiovisivo Officine, che è quello del nostro dipartimento, che è animato in primis da Luisa Cuzzu e da noi, ma soprattutto dalle allieve e dagli allievi che tutti gli anni cambiano e a volte ritornano naturalmente, come spesso accade, e che però appunto sono stati la troupe effettiva di Gabriella Rosaleva, della quale vi dirà meglio Luisa, che è la più esperta di questa regista che noi abbiamo incontrato. Prima l'abbiamo cercata molto perché sapevamo che si era trasferita in Sardegna senza trovarla, e poi per caso a un seminario, a una conferenza alla quale avevamo invitato Luisa Muraro, si alza questa signora che vedete anche alle mie spalle, molto bella, alta, con questi occhi azzurri, capelli bianchi, e si presenta e dice a Muraro: sono Gabriella Rosaleva, 30 anni fa volevo fare un film con te ma non ti sei fidata, c'è stato questo incontro appunto casuale, e poi ci siamo incontrate, non ci siamo lasciate più, soprattutto Luisa, che ha fatto anche i suoi studi, prima di giovanissima laureanda e poi di dottoranda di ricerca su Rosaleva, e lei, Gabriella, ha accettato di mettersi in gioco e di dirigere una troupe appunto di assolutamente volenterosi ma non professionisti, come sono gli allievi, e persone totalmente in formazione. Ho scritto tra virgolette sotto: non siamo a Hollywood, perché era la mia risposta la più frequente alle richieste di Gabriella Rosaleva, che come sapete è una regista legata appunto al cinema di ricerca, un cinema sicuramente povero, lontanissimo dai budget hollywoodiani, ma posso dire altrettanto lontano dal nostro di budget, per cui le richieste che faceva lei dovevano venire sempre mediate con quello che si poteva fare, e che era talvolta assai lontano. Concludo su questo, poi su Viaggio a Stoccolma ovviamente e su Rosaleva si fermerà Luisa, perché ci tengo a sottolineare una cosa: noi abbiamo fatto questo piccolo film, piccolissimo, con questo desiderio che vi dicevo all'inizio, cioè di riappropriarci, però anche di restituire un'immagine diversa di Deledda, lontano da quello stereotipo, perché in parte mi sembra che anche le relazioni che ci hanno precedute lo abbiano ben evidenziato. Molto spesso il rapporto tra le narrazioni, i romanzi, le scritture deleddiane e il cinema è stato un rapporto infelice, spesso basato appunto sullo stereotipo, sul fraintendimento anche. E quindi noi abbiamo fatto, come dicevo, questo piccolo film, però il sogno, e credo che un film che potrebbe meglio di altri corrispondere a quest'idea di raccontare Deledda diversamente, sarebbe proprio un grande film hollywoodiano. Potreste dire di stereotipo in stereotipo, forse, però sarebbe un modo di intanto accordare le vie più popolari e che intercettano più facilmente il grande pubblico
con una figura come quella di Deledda, che ha saputo grandemente e molto meglio di altre e di altri andare proprio a intercettare quel pubblico e a cercare di mettere a frutto il gusto del pubblico, quindi di costruire una sua popolarità e di agire con grande consapevolezza, incredibile consapevolezza nei meccanismi della nascente industria culturale, non solo della letteratura, proprio allargando lo sguardo. E poi perché la storia di una giovane che nella Nuoro della fine dell'Ottocento riesce a proiettarsi con quella forza in uno scenario internazionale e misurarsi con le grandi vette della letteratura, è una storia che Hollywood saprebbe raccontare come nessun altro, credo. E dico Hollywood non soltanto perché poi il nostro film in realtà è proprio tutta un'altra storia, come vedrete, ma perché mi sembra che una figura come quella è una figura che potrebbe essere importante, che secondo me lo è molto, anche per le altre, per le giovani donne che ancora oggi si misurano con gli impossibili. E quindi è sempre, a mio modo di vedere, un gesto, sia dal punto di vista culturale che politico, importante raccontare quelle storie. Certo, non ci saranno moltissime Deledda in giro per il mondo, ma ognuna nella sua vita può trarre sicuramente ispirazione, soprattutto nel coraggio di confrontarsi con l'impossibile, come ha fatto lei. Su questo poi, ripeto, vi dirà meglio Luisa, e io vi aggiungo soltanto che il nostro film, oltre agli apporti istituzionali, alle collaborazioni, alla Film Commission, alla Regione, ha avuto moltissimi altri apporti di tipo relazionale, informale. È un film che abbiamo fatto grazie anche davvero all'aiuto di amiche e amici che ci hanno prestato le loro campagne per andare a girare, a fare le nostre riprese, le loro case, i loro salotti. In questa foto, che mi dispiace è un po' buia, c'è il salotto della casa di Carla Bassu, che è una nostra collega e amica, che ha una casa che aveva questo salottino novecentesco e della quale abbiamo approfittato, ma è uno degli esempi possibili. Quindi anche in questo senso, quindi questo cinema fatto con le amiche e gli amici, sapete, ha una storia anche questo tipo di cinema, no? Quindi appunto un cinema di ricerca, sperimentale, che fa con quello che ha. E è quello che appunto abbiamo cercato di fare. Vi faccio vedere semplicemente, prima di cedere la parola e scambiarmi di posto con Luisa Cuzzu, il trailer del film, perché appunto è un corto ma ha tutto, compreso il trailer. Il passato è una bestia ferita che giace in fondo alle viscere. A tratti si sveglia. Quando si sveglia urla, forte di dolore. Questo viaggio lo sento. Ho svegliato la mia bestia. Ok, quindi buonasera a tutte e tutti. Mi accodo al coro dei ringraziamenti per l'organizzazione di questo convegno e anche ai tecnici che sono stati di grande aiuto. Io vorrei aprire la mia parte parlandovi inizialmente di chi è Gabriella Rosaleva, perché immagino che non la conosciate tutte e tutti, dal momento che appunto Rosaleva è un'attrice, autrice misconosciuta del panorama cinematografico italiano. Comincia a fare cinema negli anni 80, dopo un percorso di studi scientifici che per ragioni personali decide di abbandonare. Acquista così la sua prima cinepresa in Super 8 e realizza una serie di cortometraggi aiutata da amiche e amici, come appunto dicevamo per il nostro film. E saranno proprio questi piccoli Super 8, come lei stessa li definisce,
a portarla all'attenzione del grande pubblico. Questi corti vengono proiettati durante il Festival di Salsomaggiore e ricevono numerosi consensi da parte sia del pubblico sia della critica. Ed è proprio in queste giornate che oltretutto riceve diciamo, la proposta di produrre il suo primo mediometraggio, probabilmente il più famoso e il più importante della sua carriera, che è appunto Processo a Caterina Ross, il film legato a Luisa Muraro. Quindi negli anni a venire gira diversi film, mediometraggi, lungometraggi, come dicevo Processo a Caterina Ross, Spartaco, Sonata Croide, La sposa di San Paolo. Realizza inoltre anche documentari per la RAI, il quale tra i più noti probabilmente c'è La vocazione del 1984 e Sceneggiati per la radio. Nel 1994 inoltre scrive il suo primo e ad oggi ultimo romanzo, Le virtù della memoria. Io ho conosciuto Gabriela Rosaleva nel 2014 per la stesura appunto della mia tesi magistrale e il mio lavoro appoggiava le basi su una serie di incontri che sono avvenuti tra me e lei. Durante questi incontri che appunto ho condotto, Rosaleva si è raccontata senza freni e questo mi ha permesso di ricostruire un percorso sia biografico sia cinematografico. Ed è proprio durante una di queste interviste che lei ha espresso il desiderio di realizzare un film sulla scrittrice Grazia Deledda. Quindi era stato solo un accenno iniziale che io però non ho lasciato passare. Questo desiderio nasce principalmente dalla volontà di rendere omaggio alla figura di Deledda e di dare nuovo vigore alla scrittrice, perché appunto Rosaleva si domandava com'è che ci fossero pochi prodotti cinematografici legati a questa figura così importante. Gabriela Rosaleva incontra, diciamo così, Grazia Deledda attraverso la lettura di Cosima, romanzo autobiografico, che appunto racconta la vita di Cosima partendo dai ricordi legati all'infanzia. Nelle pagine iniziali la piccola Cosima fa il suo primo incontro con la neve, un elemento che rimarrà impresso nella memoria di Cosima ma anche nella memoria di Gabriela Rosaleva. Questa è un'immagine tratta appunto dal film dove la piccola Cosima è affacciata alla finestra che osserva la neve. E sarà appunto un tema ricorrente anche nella vita di Grazia Deledda, in quanto sarà proprio la neve a colpirla durante il viaggio verso Stoccolma per il ritiro del premio Nobel. Precedentemente, nel 1900, la scrittrice affronta un altro viaggio significativo per il suo percorso, ovvero il trasferimento a Roma. Sono anni importanti per la sua produzione letteraria e vivrà poi nella capitale per il resto della sua vita. Questo aspetto colpisce particolarmente Rosaleva, in quanto appunto sottolinea il fatto che nel momento di maggiore lontananza di Deledda nei confronti della Sardegna è anche il momento di maggiore vicinanza nei confronti della sua terra. E dopo 20 anni di assenza dal set, Rosaleva, quindi nel maggior momento di distanza, di lontananza dalla produzione cinematografica, nel 2017 quindi decide finalmente di calarsi nella produzione di questo prodotto cinematografico, di questo progetto. Come diceva la professoressa Cardone, il film nasce nell'ambito del laboratorio di produzioni audiovisive officine del Dipartimento di Scienze Umanistiche e Sociali. Racconta questi 3 giorni che Grazia Deledda, in compagnia del marito Palmiro Madesani, affronta per raggiungere Stoccolma e ritirare il premio Nobel. È un viaggio faticosissimo e turbolento. Uno degli aspetti che più colpiscono anche Rosaleva c'è appunto il fatto che Deledda decide di viaggiare seduta e di non stare in un vagone letto, quindi questo viaggio è particolarmente fastidioso e stancante, tanto da disturbare anche i suoi sonni e il suo riposo. E quindi appunto in queste nottate che lei affronta durante il viaggio dovrà fare i conti con i personaggi del proprio passato ma anche con i personaggi dei suoi romanzi, creando quindi in questa atmosfera al limite tra il reale e l'onirico. L'opera, appunto scritta e diretta da Gabriela Rosaleva,
ha potuto contare su questa rete di amiche e amici appunto coordinati dalla professoressa Cardone, e tra le figure più importanti che ci hanno accompagnato c'è sicuramente Alessandra Pigliaru alla scrittura della sceneggiatura, e la fotografa e artista Giusy Calia, che appunto ha aiutato la creazione di questa visione del nostro film. Si è trattato di un lavoro pionieristico, dal momento che l'università è stata chiamata proprio a ricoprire il ruolo di casa di produzione, ma anche un lavoro molto sperimentale, dal momento che gli studenti e le studenti hanno composto questa troupe senza avere alcun tipo di capacità professionali, diciamo. E proprio per questa ragione, stavo dimenticando di mandare avanti qui, proprio per questa ragione, quando nel 2018 il film è stato premiato al Festival Internazionale di Firenze Cinema e Donne, ricevendo appunto il premio Gilda per la regia, è stato un risultato significativo e di grande valore non solo per Rosaleva ma anche per l'intera troupe che ha lavorato al cortometraggio. Come dicevo, quindi Viaggio a Stoccolma è un film che cerca di raccontare questo viaggio fisico e onirico della scrittrice Grazia Deledda, che si reca appunto in Svezia. L'approccio di Rosaleva, però appunto il suo tentativo è stato quello di trasporre non una sola opera di Grazia Deledda, bensì di cercare di ricostruire un universo in cui far comunicare l'autrice con il proprio vissuto, cioè con il vissuto dell'autrice appunto, ma anche con i protagonisti dei romanzi. Diciamo che questo è un approccio diverso rispetto agli standard, diciamo, di Rosaleva, perché lei si è misurata altre volte con la trasposizione da opere letterarie. Pensiamo ad esempio appunto a Sonata Croix, tratto dall'omonimo romanzo di Tolstoi, e Mercoledì delle Ceneri, tratto dalla poesia di Eliot, in cui i dialoghi dei film sono formati da ampie porzioni di testo riportate senza alterazioni. In questo caso invece lei cerca appunto di ricostruire un universo. Va sottolineato comunque che i maggiori riferimenti vengono tratti da Cosima, che fa appunto da filo conduttore. Un altro, diciamo, personaggio, un elemento fondamentale in Viaggio a Stoccolma è senz'altro la vegetazione, la natura, che appunto dialoga accanto ai personaggi. Per questa ragione il lavoro di ricerca delle location è stato particolarmente accurato, dal momento che appunto Rosaleva aveva bene in mente gli elementi che avrebbe voluto riportare all'interno del suo film. Quindi pensiamo ad esempio al Bosco di Querce, dove vedete inserita la nonna di Grazia Deledda in questo caso, e i Cardi Mariani, qui in basso invece, che circondano lo scambio che a un certo punto avviene tra Grazia Deledda e il personaggio Marianna Sirca. Questa cura maniacale per il dettaglio viene portata avanti da Rosaleva e, come dicevo, appunto, si è presentata sicuramente in questa fase di pre-produzione, ma ha raggiunto il suo culmine probabilmente durante il primo giorno di riprese, poco prima di girare il primo Chuck. Infatti il film, dopo i titoli di testa, si apre su questa scrivania posizionata davanti a una porta-finestra, appunto questa immagine che vedete. Appunto è visibile una lampada accesa, una foto di Grazia Deledda e un giardino ben curato. Eravamo tutti pronti a girare, era tutto perfetto, ma a un certo punto Rosaleva blocca tutto, tutti a chiederci come mai, cosa stesse succedendo. A quel punto chiede al reparto scenografia di dare una mano di vernice trasparente sul piano del tavolo, perché la luce non stava funzionando e, come potete vedere, aveva ben ragione, perché grazie a questa pennellata di vernice trasparente l'inquadratura ha assunto tutto un altro sapore e quindi si è rivelato fondamentale poi per la resa finale dell'inquadratura. Il film nel complesso presenta diverse componenti che lo ricollegano a tutta la filmografia di Rosaleva, che ovviamente non posso esporvi in maniera dettagliata, però appunto, come dicevo,
principalmente c'è questo desiderio di dare nuovo vigore alla figura di Deledda, e dando un'importanza particolare alla questione dei ricordi. Ma due strategie narrative mi preme riportare, che sono senz'altro il sogno e l'intervista. Sono due elementi apparentemente molto distanti, ma che nel cinema di Rosaleva vengono accomunati dal fatto che in entrambi i casi si svolge un'indagine nella psiche del personaggio. Nei sogni, quindi, soprattutto nei film di Rosaleva, accade spesso che i personaggi si trovino faccia a faccia con episodi del loro passato, qui era abbastanza evidente, oppure che riescano a rinvenire delle nuove chiavi di lettura per il loro presente. Non è un caso che il film appunto si chiude con il risveglio di Grazia Deledda durante il viaggio, si sveglia da questo sogno e la prima cosa che dice è ho urgenza di raccontare quello che ho appena sognato perché altrimenti tutto svanisce. Come diceva appunto, i sogni e le interviste, quindi anche nelle interviste viene messa in scena un'indagine che punta a far riaffiorare vecchie memorie, non solo attraverso le parole delle persone che vengono intervistate, ma anche dal non detto che passa attraverso i silenzi, le pause e le espressioni dei volti. Per concludere, direi che appunto questo lavoro che Rosaleva ha realizzato è un grande omaggio alla figura di Grazia Deledda, e soprattutto quello che emerge è il suo grande amore nei confronti non solo della scrittrice sarda, ma anche l'amore nei confronti del cinema. Io ho imparato tanto da questa esperienza e soprattutto ho imparato ad apprezzare la lentezza del fare cinema. Ho capito che andavano rivalutati i tempi che un buon lavoro richiede per diventare tale. Quindi insomma, come avete potuto capire anche dall'esempio del tavolo, non ci sono dei tempi imposti, ma bisogna darsi il tempo di osservare e di capire ciò che si sta realizzando. Volevo chiudere appunto con una citazione proprio di Rosaleva, che secondo me appunto racchiude l'essenza della sua visione artistica, ovvero: al cinema ci vuole pazienza e una buona dose di fede. È chiuso. Ringrazio naturalmente anche Lucia e Luisa per questa loro relazione, diciamo anche per questo resoconto particolarmente dettagliato e vivace di un'esperienza, cito, spero non scorrettamente, ciò che ha detto pochi minuti fa Luisa, un'esperienza pionieristica e sperimentale. E quindi a me è venuta voglia di vedere il cortometraggio, ma penso che non ci sia la possibilità di farlo ora, perché c'è ancora la relazione di Antioco e poi spero, credo, insomma, un micro dibattito, ma semmai chiederò a Lucia... Siamo pronti a tutto. Vabbè, siete pronti a tutto, grazie. Chiamo Antioco per l'ultima relazione. Vi leggo il titolo della relazione di Antioco, che è la ricezione dei film deleddiani. Davvero, come si dice in questi casi, non avrebbe bisogno di presentazioni, Antioco, ma siccome sono qui per questo, soprattutto per questo, vi leggo la micro biografia. Antioco Floris è professore ordinario all'Università di Cagliari, dove insegna estetica e tecnica del cinema, e insegna anche i linguaggi dell'immagine, e coordina la laurea magistrale in produzione multimediale, è direttore del laboratorio CELCAM, condirettore dell'Avventura, International Journal of Italian Film and Media Landscapes, la rivista pubblicata il periodico di Fascià pubblicata dal Mulino. Svolge ricerca prevalentemente sul cinema nel Terzo Reich, sulla formazione al cinema e agli audiovisivi, sulle problematiche dell'identità nel cinema locale. E gli do subito la parola. Allora, io chiaramente ringrazio prima di tutti Duilio Caucci per avermi coinvolto in questo progetto e poi chiaramente l'Istituto Superiore Regionale Etnografico per aver comunque confermato la decisione la proposta di Duilio.
E chiaramente ringrazio tutti i relatori e le relatrici che mi hanno preceduto stasera, perché hanno accolto la mia proposta di essere presenti qua, e devo dire che con un certo piacere posso anche dire che mi hanno fatto fare una bella figura nell'aver scelto loro e non altre. Chiaramente ringrazio anche Sergio Naizza, che ieri ha introdotto la proiezione della Grazia, a cui avevo proposto di fare un intervento stasera, ma lui ha preferito, secondo me giustamente, introdurre quel film, ma soprattutto l'idea di proiettarlo è stata la sua, un'idea che si è rivelata felice. Allora, io mi sono collocato in chiusura di serata perché ero consapevole dei tempi lunghi e che saremmo arrivati stanchi, per cui l'ultimo è quello che viene meno ascoltato, e questo è diciamo così, un'arma a doppio taglio. Da un lato si ha meno piacere di apprezzare le cose che dice, e nel contemporaneamente può dire anche cose meno pregnanti. A parte questa battuta, io ho fatto un intervento che l'ho scritto, quindi in base alla lettura dura una ventina di minuti, però se noi riteniamo che sia più importante o più gradevole vedere il film realizzato io posso ridurlo e fare solo la prima parte, che secondo me è anche la parte più interessante del mio intervento, e poi lasciare spazio alla visione del film, che non mi pesa, insomma, non è una cosa che... Allora, questo mio intervento è incentrato sui film tratti dalle opere di Grazia Deledda o esplicitamente ispirati ad esse. Quindi non considero il concetto di film deleddiano in senso lato come quello che trae spunto dall'opera della scrittrice e che invece ha guidato interventi di chi mi ha preceduto. È una scelta dovuta ad aspetti veramente pratici, di economia del tempo a disposizione oggi per fare questa relazione, non al fatto che non consideri opere come per esempio Cainà di Gennaro Righelli del 1921 un film di ispirazione deleddiana. In realtà, per fare un ragionamento complesso dovremmo anche considerare questi film, ma non usciremo fuori, servirebbe una serata solo per parlare di questo. Quando si parla di ricezione di un film, gli aspetti da considerare sono molteplici e vanno dall'impatto con gli spettatori, che è misurabile in termini di biglietti venduti e di reazioni rese pubbliche in qualche modo, quindi in qualche modo conservabili e misurabili. Arriva alla critica giornalistica e saggistica e in più generale alla riflessione storica, al recupero che negli anni di determinate opere viene fatto e quindi alla loro vita nel tempo. Pensiamo alle edizioni in DVD, ai passaggi televisivi, fino anche alle osservazioni attraverso i recenti video essay, per esempio, o i più tradizionali documentari. Tutto questo ci dà uno spettro di quella che è la ricezione dei film. E allora credo che altra premessa necessaria è che qui considero la ricezione dei film deleddiani essenzialmente nel contesto della loro uscita in sala e non nell'arco di tempo che va dall'uscita a oggi. Anche in questo caso la scelta è motivata unicamente dalla disponibilità del tempo e quindi non perché la ricezione di queste opere non abbia in taluni casi un certo interesse anche nel quadro di una loro riconsiderazione nel dibattito storiografico. Alcune opere, per esempio, rispetto alla loro uscita, hanno assunto un valore nuovo poi col tempo. La sola eccezione in tal senso è legata a Cenere di Febomari, su cui si è parlato tanto stasera, per il semplice fatto che le recensioni del periodo portano a un clamoroso falso storico, credo che sia corretto definirlo così, dagli effetti rilevanti in riferimento alla creazione di una serie di stereotipi sulla sardità cinematografica che Maria Urban ha toccato nel suo intervento. Insomma, una eventuale pubblicazione degli atti di questo convegno non potrà
che ampliare la prospettiva di riferimento ben oltre le suggestioni che io proporrò in questo mio intervento. Partiamo dunque dal primo film tratto dal romanzo di Grazia Deledda, Cenere di Retto Febomari, in stretta sintonia con Eleonora Duse. Protagonista principale, è uscito in sala nel marzo del 1917, in pieno conflitto mondiale. Non mi soffermo sul film, chiaramente, se ne è già parlato abbastanza, e vado subito a osservare l'impatto sulla stampa del periodo. Partiamo con la recensione apparsa sull'Arte Muta, il numero a cavallo fra il 16 e il 17, quindi appena uscito. L'articolo è scritto in francese e senza firma e sin dall'apertura evidenzia l'entusiasmo per il film. È il capolavoro, dice. Sono le prime parole a cui fa seguito immediatamente il perché di questa affermazione: la bellezza del soggetto tratto da Grazia Deledda, il fatto che sia girato in uno dei più bei paesaggi d'Italia, la Sardegna, e questo è un aspetto rilevante, ma soprattutto il motivo per cui era atteso con grande ansia, ossia il nome della sua interprete, Eleonora Duse. Ed è proprio sulla Duse più che sulla interpretazione che l'articolo si profonde in parole di elogio. Di questo articolo c'è da sottolineare, oltre l'entusiasmo enfatizzato verso l'attrice, il riferimento al paesaggio della Sardegna. Il film, scrive il recensore, se déroule dans un des plus beaux paysages d'Italie, la Sardegna. Quindi dà per scontato che il film sia girato in Sardegna, cosa che noi poi sappiamo non essere. L'importanza del paesaggio è segnalata anche nella recensione su Film, che esce nell'aprile del 1917, in seguito alla prima napoletana, e qui il recensore scrive, aperte virgolette, il dramma di Rosalia Das, è scritto proprio così, e di suo figlio Anania palpita nello schermo di tutta la sua profonda umanità e si svolge come in un reale ambiente nelle plaghe sarde, di cui non si presentano paesaggi scelti per l'occasione allo scopo di sovrapporre all'aspettativa del pubblico il prestigio di uno scenario artificioso, ma panorami dal vero, la cui suggestione di bellezza ha maggiore incantesimo perché a tratti si fondono con i sentimenti che i personaggi e la favola esprimono e a volte ne diventano simbolica rappresentazione. E anni dopo, Georges Sadoul, che per tanto tempo è stato uno dei più grandi storici del cinema a livello internazionale, nella sua storia generale del cinema scrive: «Le film a été réalisé en Sardaigne et les paysages y est un personnage du drame». Quindi anche Sadoul fa propria quella che era la prima lettura e la ripropone in una delle storie del cinema su cui ci siamo formati in generazioni di studenti universitari. Ciò che è rimasto oggi della pellicola, nonostante il restauro, ci rende difficile ragionare in maniera approfondita sul paesaggio e capire perché Sadoul, per esempio, lo abbia segnalato come un personaggio del film. Le poche inquadrature in campo largo ci presentano un paesaggio a tratti scabro e a tratti rigoglioso, con piccoli nuclei abitati, spogli e disadorni, collocati in un passato indefinito, interrotto quasi dei minimi contrappunti da rari e brevi scorci di modernità, la casa di Margherita, amica di Anania, l'università a Roma. Non pare dunque che esso, il paesaggio, abbia un peso particolarmente rilevante da un punto di vista narrativo, in quanto non svolge alcun ruolo che vada oltre la funzione diegetica di luogo di ambientazione delle vicende. Un contenitore, insomma, che, nonostante quanto scritto nella recensione di Film, c'è una mirabile, aperte virgolette, c'è una mirabile comunione fra il paesaggio e le figure, chiuse virgolette, e ciò sarebbe dipeso dalla straordinaria qualità attoriale di Duse, non sembra interagire con i personaggi, ma si limita ad accoglierli al suo interno. Non solo il paesaggio non accompagna e sottolinea gli stati d'animo dei personaggi e i caratteri delle vicende, ma neanche viene chiamato in causa da uno sguardo, un gesto o una battuta, con la sola eccezione di poche didascalie che forniscono indicazioni geografiche alle falde del Gennargentu, verso Nuoro, che servono insomma per collocare in un contesto sardo quelli che sappiamo essere ambienti delle Alpi apuane oppure delle
delle Alpi al largo di Torino. Come nota Sandro Bernardi, che è stato richiamato ugualmente da chi mi ha preceduto, in Cenere il paesaggio sardo non è funzionale alle passioni e conserva una certa ambigua estraneità. La povera Rosalia, che si guadagnava da vivere, cioè Eleonora Duse, che si guadagnava da vivere con le fatiche della mietitura, non è accompagnata da un paesaggio drammatico. La distanza fra spazio e racconto raggiunge il massimo nella scena della fuga e della morte, che accadono in un luogo qualunque fra gli ulivi, in mezzo a una natura solare, idilliaca e completamente indifferente. Ma torniamo alla recensione dell'epoca. Sempre la recensione di film, in riferimento alla prima napoletana dell'aprile del 17, segnala come unico punto debole della pellicola una certa frammentarietà narrativa, da non cogliere però come un difetto della pellicola e quindi del lavoro della messa in scena, quanto piuttosto come problema nel rapporto col pubblico che, secondo il recensore di film, è poco abituato a opere di questo tipo, in quanto avvezzo a visioni di opere più leggere e pertanto non capace di cogliere il valore intellettuale e poetico di questo film, che è espressione di una vera e propria cinematografia d'arte. Sempre sulle pagine di Film, alcuni mesi dopo, esce invece una recensione che a tutti gli effetti stronca il film, non adeguato, secondo il recensore, alla forza del romanzo da cui è tratto, né allo spessore dei protagonisti, Duse e Febomari. La debolezza dipende dalla messa in scena, non in grado di dare valore agli elementi presenti. Per chiudere con Cenere, ma tanto altro ci sarebbe da dire, una curiosa recensione apparsa sull'Unione Sarda nel 24, poco dopo, immagino nel 24, poco dopo la morte di Eleonora Duse, probabilmente c'è stata una proiezione di commemorazione della Duse al Cinema Olimpia Cagliaritano, e in questa recensione si parla addirittura di profanazione volgare, fra virgolette, dell'opera di Deledda, messa in scena con cattivo gusto e proponendo della Sardegna una ricostruzione caricaturale, aperte virgolette, una Sardegna tutta mastrucche e rozzezza, fisica e morale, ragione di deficienti, chiuse virgolette. Allora, io a questo punto lascio la visione del film, cosa dite? Non lo so, ditemi... Beh, intanto grazie ad Antioco, se si sta sul serio interrompendo. No, allora io adesso abbiamo la grazia, abbiamo le vie del peccato, i film sono molti, però forse il senso dell'intervento è stato colto e mi sembra che la visione del film o anche il dibattito sia importante. Però ditemi voi. Io non voglio decidere io, quindi chiedo... E devi decidere tu che sei il coordinatore. Devo decidere io, ma sì. speravo in Duilio. Duilio non c'è. No, Donari, è chiaro che così rischiamo di andare avanti a trascorrere la mezz'ora decidendo su come decidere. Ok, andiamo avanti il film dura quanto? 17, ricordo male? Vediamo il film. Vabbè, grazie ad Antioco anche per questa... E tenete conto di questa mia generosità, questa di sua forma di autocensura. altruismo. E quindi vediamo il film.